Hala. Devo andare via, vero? È quello che cercavi di dirmi stamattina. Mi dispiace, avrei dovuto dirtelo prima. Io so che non hai altra scelta. Hai già fatto abbastanza per me. Ho fatto troppo. Io devo chiederti scusa. Ieri ho sbagliato. Non dovevo abbracciarti, non dovevo dormire qui. E ora perché piangi? Perché chiedi scusa per esserti addormentato a fianco a me. Sei la cosa più bella che mi è mai successa. Guarda. Guarda. Io sono un poliziotto. Non posso occuparmi del tuo caso. Non so più un tuo caso. Non so più un tuo caso.